5, 4, 3, 2, 1, vai 50! Destra 2 lunga, 20, sinistra 2 lunga, destra 4 lunga, 150, sinistra 5 scompone, occhio, occhio, destra 4 lunga, 30, destra 4 chiude, in sinistra 3 lunga, destra 5, 30, tornante destro, tornante, sinistra 6, sinistra 5 lunga, 20, destra 5 chiude, sinistra 4, 20, destra 3 sporca, intornante sinistro, non chiudere, antitaglio, 50, destra 5 lunga lunga, in sinistra 4, destra 3, sinistra 3, destra 3 chiude, sinistra 4, destra 5 chiude, destra 5, 20, sinistra 4, intornante destro largo, 100, tornante sinistro largo, sinistra 5 lunga lunga, sinistra 4, 30, sinistra 5, 80, tornante destro, largo non tagliare, 70, non tagliare, destra 6, tornante sinistro, 120, destra 6, sinistra 3, tornante destro, bravo Dani, bravo Dani, destra 5 lunga, sinistra 5 chiude, chiude qua eh, tornante sinistro, chiude, destra 5, 50, tornante destro, non tagliare, 80, 30, tornante sinistro, 30, tornante sinistro, 30, destra 4, chiude, 20, tornante destro, largo, sinistra 2 lunga, 20, sinistra 5 chiude a rail, 30, tornante sinistro, 30, destra 5 lunga, chiude 4, non tagliare, chiude 4, sinistra 4 chiude, ok, destra 6, 30, sinistra 4 chiude, non tagliare, 150, taglia, molta attenzione, destra 4 chiude su dosso, chiude su dosso, e sinistra 3 discesa, 3 discesa, destra 4 lunga, sinistra 3 chiude, 20, sinistra 4 lunga, 4 lunga, sinistra 3 chiude, 30, sinistra 3 chiude, destra 4, tornante destro, sinistra 4 lunga, destra 3 non tagliare, 50, destra 4, 50, destra 4, 70, attenzione salto sinistra 3, salto sinistra 3, sinistra 3 chiude, 120, via, attenzione sinistra 4 chiude, destra 5 lunga, 50, destra 6, 20, sinistra 2 lunga, 2 lunga, 50, destra 4 lunga, lunga, via, 200, attenzione sinistra 4 chiude, destra 4 chiude, 3, 4 chiude, 3, 50, sinistra 6, destra 3 lunga, 50, tornante sinistro largo, destra 4 lunga, fine.